E si va? Si, non si vede una minchia Non si vede? Si vede nel hotel camera? Si vede, si vede E vai! Si vediamo su Youtube Ok, il bianco sono io Ok, il bianco è Alberto Ma che cazzo c'è? Alberto è sempre il di Forlì Il nero sono io Ziri Mattieri Forlì E il blu sono io, Leonie Francesca Solo che morirà per primo probabilmente Che ha già la malattia Ma guarda che è morto E quello che è morto è Nick Il manico suicida Io ero Nick Oddio, oddio, no, ma perché? Morro uno bianco per caso Il matto io e il cagarellite Io e Leo Ma vaffanculo Ciao, ho vinto io Io muoio sempre così ragazzi, vedete?